Pugliamo la Palestina, voglio dire che ce li fa la finia, c'è un ragazzo di 20 anni che un'acqua per lavarsi e quell'altro l'ha da buttare via, dice che è diventata canicazia, e noi che si diventano quando si era partigiani come lui, un mondo che non riesce a capire che se non tu devi l'ingiustizia, le guerre le si moltificheranno tra di loro perché sono quelle che le producono, se te tu ci fai caso, tu hai da una parte tutto un passato che grida condanna di fronte a dell'ingiustizia nel mondo che sono andati sempre aumentando, quando noi partigiani si andò in combattimento, non si andò perché ci faceva fare la guerra, noi si andò perché la finisse prima, i partigiani ci amavano, i belli ci piccano se ci pigliamo Grazie a tutti